A volte capita un dolore che è difficile portare Ma in questo cielo nuovo prova a non pensare Che ad occhi chiusi si può amare Tu torni a casa la sera Cioè, no, no, siamo tutti La sera, meno male Torni a casa la sera Dopo una giornata in fabbrica Non sembra Torni a casa la sera E dici, oh guarda, stasera sono distrutto Guarda, non vedo l'ora andare a casa Sedermi sul mio bel divano Mercoledì di coppa Birretta Dico, guarda, non voglio sentire nessuno Non voglio più sentire nessuno Apre la porta e arriva lei Amore, sono sbudellata E tu pensi, magari Guarda, è da stamattina Da stamattina che sono in giro Ho girato trent negozi E non ho comprato neanche una golla E glissi E non vuoi più sentire niente E lei Ti guarda E dice Sai, amore Avrei una voglia di pollo arrosto Sei tu Che hai voglia di pollo arrosto Sei tu che sei in giro da stamattina Perché non l'hai comprato Ma amore Ed è in quel momento lì Ti parte un brivido da qui Fino qui sul collo Che dice Amore Sono le sette e mezza Ma l'ipercop Più dalle nove Ma porca draccia Ma più di prima Un delirio Grazie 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 No more, no more, he cannot wait, I'm your order, there's no need to complicate our time, he's your, this is the thing, I'm your order. A rispetto, in conseguenza, insomma, degli ultimi fatti governativi, io mi sento di dovervi confissare una cosa, le mie origini sono meridionali. Questa sera io voglio rendere omaggio a queste mie origini. Nonostante il nuovissimo Frecciarossa, è ancora molto più economico andare a Napoli in aereo. Tra l'altro, avete notato che gli aeroporti meridionali sono costruiti architettonicamente e diversamente da ogni altro paese del mondo? Cioè, sono fatti in modo tale che il distacco col parente avvenga il più tardi possibile. Cioè, loro ti possono accompagnare al bar, al check-in, al gate, body scanner, dappertutto, praticamente fino all'aereo. E quando sei salito, ti arriva il messaggino. Sicuro che sei salito. Gli arrivi, invece, sono a forma di piazza. Cioè, tu arrivi, vorresti uscire, ma non puoi, perché c'è la barriera umana. Milioni di testoline che cominciano a salutare. Ciao, gioia mia, ciao. Ciao, mamma, ciao, azia. Ciao, sangue, il mio sangue, ciao. Normalmente o non viene a prenderti nessuno, perché la gente qua ha da lavorare, oppure se viene qualcuno si baciano così. Tipo crema anti-cougue, molto grassa, no? L'avete mai notato che per i meridionali tutti i loro prodotti sono migliori di qualunque altro paese al mondo? Quando loro vengono da noi, quando vengono su, si portano dietro tutto. Mozzarella di bufala, caciocavalli, pastiere, sfogliatelle. I voli dal sud al nord sono gli unici in cui sono i passeggeri a dare da mangiare alle hostess. Dopo una settimana di festeggiamenti, parenti, cose, dici, zia, oggi vado un poco al mare. No, ma che stai pazziando? Ho già fatto spaghetti a bongole. Vabbè, allora domani? No, ci sta la caponata. Vabbè, dopo domani faccio goto e patate. Alla fine ritorni a Novara e gli amici ti chiedono, Bello, sei stato a Napoli? Bello. E com'era il mare? Non lo so. Dalla cucina non si vede. E oltre a cravazzante lei è anche un bell'amante, Dino Quintadino che però ama Gione, Di per sé una brava persona, Ma presa sto gran gusto si è invadita di quel gran gusto, Fausto. Che ama Ciara, Che ama Zeno, Che ama Fila, Che ama Lara, Che ama Giorgio, Che ama Piero, Che ama Rezza, Che ama Rezza. 25 Aprile. Quello che noi vogliamo è solo il piccolo, fiori della verità. Tre gatti aspettano, sono chiando al sole, uno bianco, uno nero, uno grigio. Nessuno è inocente, i partigiani, nei bianchi, nei neri. La peronza in forno a glicene, nel bello mattino di aprile. La peronza in forno a glicene, nel bello mattino di aprile. Sorei andato, via al mattino, quello che noi vogliamo è solo il piccolo, fiori di verità. A New York City, venti anni dopo. Le aspetta e ricorda Francesco Mazetti e la brigata Garibaldi. Antonio Costa Barbè, live per noi questa sera. Grazie, buonasera a tutti. Dopo la storia della musica americana, la storia del rock nuovarese. La tua bocca da baciare, alla fiamma si alza ancora dentro me. Questa casa è tutta da bruciare. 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 va benissimo anche così. Grazie a tutti, al prossimo.